Facciamo 2 o 3 precisazioni veloci, perché questo è un tema estremamente importante. La prima precisazione è che il nostro movimento deciderà l'8 di febbraio nel suo congresso se partecipare o meno alle elezioni, prima cosa. Facciamo atto di democrazia interna in questo caso. L'altra cosa, a flash, le elezioni per il rinnovo di quello che noi riteniamo debba essere il Parlamento veneto non sono elezioni italiane, sia chiaro, anche se qualcuno l'ha detto, sono elezioni venete. Questo è importantissimo che noi lo diciamo. Sono regolate da meccanismi perché in questo momento, volenti o nolenti, io sono nolente come sapete, la realtà delle leggi è una realtà italiana. Io stamattina ero in tribunale, domani mattina sarà lo stesso e devo a che fare col codice italiano. Non per questo codice e Costituzione e tutte le leggi che l'Italia ratifica, i trattati internazionali e quant'altro. Siamo in un contesto in cui il Veneto è aggregato, come diciamo, all'Italia, perché questo è avvenuto dopo il 22 ottobre 1866 e successivamente dopo la guerra col nuovo sistema, dal sistema del regno al sistema costituzionale. Non è cambiato la nostra posizione rispetto all'Italia, siamo aggregati all'Italia, quindi valgono ancora le leggi italiane. Ma le elezioni a maggio, sembra il 17, forse il 24, vedremo, comunque a maggio, sono elezioni venete, sia chiaro, sono elezioni venete. Il problema è che vi siano poi le condizioni perché il movimento partecipi o non partecipi, ripeto, è più articolato e complesso. Lo deciderà il congresso. Personalmente posso solo esprimere un'opinione, perché immagino se vi interessa, se no me la tengo per me al momento e la esprimo al congresso. Ma io sono molto trasparente, come sanno, non ha problemi, possiamo parlare senza timore di nulla. Se c'è qualcuno che è venuto ad ascoltare, la mia opinione la sa, perché la vado dicendo in televisione, l'ho detta ieri sera all'incontro con gli imprenditori che volevano un incontro riservato, lo diciamo dappertutto. Io penso che ci sono troppe variabili sul campo, troppe, e questo lo dicevo l'anno scorso, tant'è vero che a maggio qualcuno diceva la proposta di legge 342 è già morta, non passerà mai, bisogna subito fare le alleanze per presentarsi alle regionali. Dico, caspita, un par di acciai grossi così mica basta mica, sti qua, per vedere l'orizzonte. Era l'ultima cosa da fare. Credo che questi 7 mesi ci abbiano dato ragione. Credo convintamente che questi 7 mesi ci abbiano dato ragione. E credo che questo mio dubbio sarà rafforzato fino all'ultimo giorno, tant'è vero, e questo lo sanno tutti perché lo vado dicendo ovunque, e lo dirò anche l'8 di febbraio, che qualunque cosa decida liberamente, democraticamente, prendendoci le responsabilità il Congresso Indipendenza Veneta, io mi batterò perché fino all'ultimo giorno, anche se decidono di partecipare con le liste, con le firme, già tutto pronto, eventualmente il movimento possa, in una situazione straordinaria, eccezionale, particolare, anche dire ste carte non mi interessano e noi stiamo a fare testimonianza sull'indipendenza. Voglio anche questa opzione e mi batterò perché la ritengo importante, perché è una prova al tempo stesso di libertà e di forza. Bravo. Ed è una prova di visione e di consapevolezza, che quello del passaggio elettorale è solo un passaggio. Può darsi, dopo che avremo a marzo, forse Gianangelo, la troica che viene a fare i comandamenti, no? Vi ricordate agosto 2011 il signor Silvio Berlusconi che ricevette una lettera dove la troica gli diceva cosa doveva fare, come lo doveva fare con decreto legge, entro quando lo doveva fare, il termine. A un carcerato gli si dice queste cose qua, non a un'istituzione responsabile delle proprie scelte. Eppure avvenne, e a marzo-aprile di quest'anno accadrà la stessa cosa.
perché ormai lo vediamo, i numeri, se avete ascoltato, io mi auguro, perché è una figura straordinaria come quella di Gianangelo, non sempre è disponibile, tante cose che ha detto o sotteso, ma che sicuramente avete capito, depongono in questa direzione. Non c'è prospettiva al di fuori dell'indipendenza, si tratta solo di capire quando accadrà. Io mi auguro che noi siamo pronti, che il progetto vada avanti, e quindi, per rispondere alla sua domanda, qualunque cosa deciderà il congresso, io mi batterò l'otto, ve lo dico già ora, questa è la mia tesi, perché all'ultimo minuto, anche all'ultimo giorno, pensate, si possa anche scegliere, se per caso decidono di correre, di non correre, perché la forza dell'idea vince su qualsiasi altra, perché se serve a diventare indipendenti prima, bisogna che tutti abbiamo il coraggio anche di una scelta così straordinaria e eccezionale. Allora abbiamo uomini liberi. Quelli che non erano liberi li abbiamo già scalzati dal carro un anno fa e non abbiamo perso nulla. Non abbiamo perso nulla, anzi bisogna avere idee chiare, uomini che si assumono responsabilità, visione del progetto, capacità di comunicare, far sentire che ci credi, perché se non ci credi tu, gli altri che cosa fanno? Quindi alle elezioni andremo così, con questo spirito. Se si decide di correre, così gliene metto altri elementi, così qualcuno del pettegolezzo domani lo può rilanciare. Perché non abbiamo paura? Assolutamente di nulla, perché la nostra forza è la credibilità, e si è più credibili quando si commette anche un errore eventuale da onesti, che quando si fa una furbata pensando di fregare tutti. Io preferisco sbagliare, però sapendo che è stata fatta una scelta onesta, che è stata fatta con l'unico scopo di raggiungere magari prima e meglio il risultato, ma mai per ingannare, se no avremmo fatto altre carriere che non sono quelle di intraprendere questo percorso per l'indipendenza, che io lo sento si realizza. Bisogna che non sbagliamo, il problema è che se sbagliamo potrebbe anche ritardarsi l'adempimento. Allora abbiamo già messo delle idee sul campo, qualunque scelta faccia il congresso, abbiamo comunque segnato due punti fermi. Uno, che in ogni caso abbiamo un solo obiettivo, perché così non si sbaglia. Se ne hai due o tre, uno dice lavora per un obiettivo, uno per un altro e un altro per il terzo, ti trovi un movimento diviso in tre. No, un solo obiettivo, o lo condividi oppure vai da un'altra parte. Indipendenza, punto fermo, come era scritto democrazia, non si cambia. La seconda cosa è che se per caso il movimento decide di partecipare alle elezioni, può partecipare da solo o può partecipare in abbinata. Qua bisogna mandare giù di quei bocconi. No, no, Lega no. Fermi! Se avete capito quello che ho detto prima, seguite questo concetto. Comunque si vada, le scelte, e la democrazia non è l'aspettativa mia, la democrazia è un fatto di quantità, non di qualità. È un fatto di quantità, decide uno in più e magari è l'ultimo, scusate, il meno attrezzato mentalmente, ma quello fa la maggioranza, e chi ama la democrazia la rispetta, se no è personalismo. Se no fa la carriera, come ha scritto il nostro primo così, fa la carriera religiosa se ha la verità rivelata da comunicare agli altri. Noi non abbiamo verità rivelata, abbiamo un progetto, e quindi punto uno è l'indipendenza del Veneto, uno solo, anche se facciamo scelte a dare. L'altro è, se si dovesse fare la scelta mandando giù bocconi di andare con qualcuno che parla di altre cose, è quella di fare la legislatura a termine. O si realizza o a casa. Io mi auguro che il congresso decida bene, ma qualunque cosa decida, credetemi, io le idee le ho molto chiare.